Il primo che contro la guarda E passiamo adesso alla formazione dell'Altalanca Il primo numero 1 Andrea Felicia Il primo numero 2 Andrea Totori Il primo numero 13 Mattia Giorgiano Il primo numero 5 Andrea Masino Il primo numero 24 Andrea Corti Il primo numero 4 Andrea Tristante Il primo numero 23 Andrea Trojans Il primo numero 37 Leonardo Spirazza Il primo numero 33 Anson Adebo Il primo numero 10 Andrea Trojans Il primo numero 27 Josvi Gugni Il primo numero 27 Josvi Gugni Il primo numero 3 Andrea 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 Il secondo numero 4 Andrea Il primo numero 3 Andrea Grazie a tutti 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 Grazie a tutti